Il lomfo. Il lomfo non vaterchia, negluisce, e molto raramente barigatta, ma quando soffia il begua, bisce, bisce, stilenca un poco, e il gnagio s'archipatta. E' fusco il lomfo, è pieno di lupigna, arrafferia malversa e sofolenta, se cionfi ti sbiduglia e ti arrupigna, se lugri ti botalla e ti criventa. Eppure il vecchio lomfo a margelluto, che beda, zucchi e fonca le trombazze, fa legica, abusia, fa gisbuto, e quasi quasi, in segno di sberdazzi, gli affafferesti un gniffo, ma lui, zuto, talloppa, tallupigna, e tu, la cazzi.